Calma Nella vita ci vuole quella, la calma Calma e sangue freddo Noi vinciamo così Va bene 2-1 2-1 è stata fortunata Allora Prendiamo la spell da 1 Basso Dai, bisogna essere positivi nella vita Nella vita bisogna essere positivi Perché nel momento in cui sei negativo Dopo inizia a perdere Nella vita sempre positivi Bisogna essere, sempre Sempre positivi Sempre Sempre, stai perdendo Sempre positivo, l'opernand perde Bisogna tirare positività nella vita Bisogna essere fortunati La fortuna non esiste La fortuna non esiste, è solamente uno stato mentale La fortuna Bisogna La fortuna non esiste Anche se questo è fatto così La fortuna non esiste È solamente uno stato mentale La fortuna La fortuna è solo uno stato mentale Ragazzi Quindi adesso noi entriamo a vincere sicuramente il game Ma so sicuro Nella vita Sicuro che si vince qua ragazzi Qua non si può perdere È possibile Ok, l'operno ha fatto così Ma è solamente uno stato mentale Quello che è appena successo È uno stato mentale Ma porco dio Mi fischia le orecchie Una madonna Come mi fischia le orecchie X campari Allora qua facciamo coin Il coin serve a qualcosa Qui per curarci dei due C'è bisogno di curarci Secondo me sì È importante curarci Secondo me sì È importante curarsi Qui Dopo abbiamo di nuovo L'aspetta train To the Hero power Credo Vediamo cosa Sembendo all'opponente Almeno che non Insomma Rievolve il minion Il board Vediamo Ovviamente lo rivolve Perché tanto io sono Indovino Quindi Magia Bella Lo rivolve Bellissimo Lo rivolve di nuovo Bellissimo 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 Noi mettiamo il drop Perché quasi Almeno ci curiamo E torno dopo Facciamo la La cosa Se spera La quest Vediamo Come se Invece Che se Inventa All'opponente Vediamo A meno che Non mette drop Pesante Pesantemente Grossi Noi possiamo Fare La spetta 4 Ah se Mette sta merda C'ha due carte In mano E due Della che Quindi Alla fine Io lo faccio Sfogare Per bene L'opponente Ok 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 Esce Un bel drop Da 3 Un 3 A costo 3 Buono E male Ovviamente Questo Preferivo Non accadesse mai Nella vita Ma È accaduto Quindi Ok Ma stasera La live Dalle 20 Alle 1 Ci sarà Lo stesso No Alle 9 Stacco Stacco Alle 9 Gabriele Tita Alle 9 Stacco Grazie mille 50 bit Alle 9 Stacco Sicuramente Farà qualcosa Farà top Deccato Qualcosa Per rievocare Tutti i nigni Hanno tutto Non lo so Cosa Sembeta Ok Non abbiamo fatto La questa Ovviamente Quello là Che roba sarà 6 2 Alle Ok Easy man Aspetta 7 E io Ok Vediamo Cos'è Cosa Ciao Come Guarda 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 Come C'è Sicuro Ma Me Scommetto Le palle Che C'è L'Ital Ah No Me C'è Scommetto Li Coglioni Li Coglioni Che C'è L'Ital Guarda Guarda Un po Guarda Come Dopo che cado l'arma? Ma so sicuro Porco di Dio Ah no, trada, perché? Eh, e quindi? Che vuoi fare? Dov'hai? Ok Faccio così, passo Guarda come top deck è l'Ital So sicuro Ma io me ci gioco lì, coglioni Ah, ecco, vabbè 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 Mangi il cielo, cazzo Rendi smash, porco Dio